Abbiamo ripreso il pallone da basket, tanto adesso non lo buca più. Madonna, che bravo! Abbiamo ripreso il pallone da basket, tanto adesso non lo buca più. Madonna, che bravo! Abbiamo ripreso il pallone da basket, tanto adesso non lo buca più. Madonna, che bravo! Abbiamo ripreso il pallone da basket, tanto adesso non lo buca più. Non lo buca più. Madonna, che bravo! grazie